sereno augurio di buon Natale a tutte le famiglie, agli esolani, ma anche a tutte le persone che amano Jesolo. Veniamo da 2 anni difficili, ma contiamo con forza, con entusiasmo, con passione di tornare alla normalità. I primi auguri di buon Natale arrivano dal mondo politico da parte del sindaco della città di Jesolo, Christopher De Zotti. Auguri veramente sentiti per raggiungere tutti gli jesolani e non soltanto in prossimità delle feste che scelgono la città balneare come meta preferita anche durante questi mesi invernali. Ma si sa, il Natale e la fine dell'anno rappresentano un momento di bilancio e pertanto non sono mancati ad arrivare gli auguri da parte di tutti i rappresentanti delle associazioni di categoria che hanno voluto lanciare un messaggio di speranza per un 2023 pieno di nuove soddisfazioni. La stagione è stata un'ottima stagione e dobbiamo considerare che siamo tornati, se non abbiamo superato i livelli del 2019. Abbiamo avuto la fortuna di avere dei ricchi eventi durante il periodo invernale, dal karate alla ginnastica artistica, il presepe di sabbia, i mercatini di Natale, tutto un insieme di cose che ha permesso di allungare questa stagione. Siamo sui 25-30 alberghi operativi durante il periodo natalizio e di questo ringrazio chi ha scelto anche l'apertura invernale, anche sulla base di incrementi di gas e energia importanti. Cerco di interpretare il sentiment della località augurando a tutti i miei colleghi, a tutta la popolazione di Jesolo i migliori auguri di buon Natale, di buone feste e soprattutto di un 2023 ricco di mille aspettative, di 1000 desideri e soprattutto di un'ottima stagione. Io penso che in questo periodo dell'anno si debba anche fare un po' di bilancio e penso che questa volta possiamo tutti noi rappresentanti del turismo di questa regione farci i complimenti. Il turismo si è dimostrato essere un volano straordinario di ripartenza economica ma anche di ripresa della socialità delle nostre vite in un periodo così difficile e quindi l'augurio che faccio a me, ai miei collaboratori ma a tutte le persone che lavorano, che sono coinvolte nel turismo balneare è quello che i prossimi anni torneranno a vederci ancora sempre più protagonisti anche a livello nazionale e soprattutto ci metteranno in condizione di mettere in pratica le cose che abbiamo appreso anche in questo momento di grande difficoltà che abbiamo saputo superare al meglio. Noi facciamo gli auguri a tutte le famiglie e a tutti gli operatori che oltre alle persone che ci seguono ma anche agli operatori turistici che lavorano nel balneare. Speriamo sicuramente di ritrovare delle risorse anche auspicando appunto l'intervento della Regione per trovare appunto le risorse per aiutare a debellare questa problematica dell'erosione che ogni anno è costantemente ripresa da brutto tempo e condizioni climatiche avverse. Tutto sommato è stata un'annata molto buona a mio avviso, che ha visto delle difficoltà terribili, che adesso in questa coda di fine anno dove anche l'energia è diminuita di costo, dove i costi energetici sono notevolmente diminuiti, c'è questo grande risveglio e questa grande voglia di uscire. Quindi buoni gli affari per quanto riguarda la ristorazione, ma anche finalmente un po' di ristoro per quelli dell'abbigliamento e dell'accessoristica, che sono quelli che gli anni scorsi avevano sofferto di più. Queste feste ci devono dare a tutti quanti nuova energia e nuova forza e quindi un augurio di buone feste a tutti quanti i colleghi. Siamo sempre forti, viviamo in un paese straordinario che ci permette di fare tante belle cose. Ci aspettavamo qualche difficoltà dal punto di vista della gestione dei costi dell'energia per non riversarli poi sull'ospite finale, cosa che abbiamo fatto in maniera egregia, abbiamo comunque calmierato i prezzi, abbiamo dato comunque la stessa qualità se non di più degli altri anni, tenendo una linea di galleggiamento tesa all'ospite finale che è poi il nostro valore più importante. Abbiamo poi cercato di valorizzare quanto di buono abbiamo a livello di ecosistema enogastronomico, rilassando la gastronomia con un progetto Taste che ha avuto ampie sfaccettature, indotto importante dal punto di vista economico di ricaduta sul territorio, sia per quanto riguarda la ricettività sia per quanto riguarda tutto l'aspetto della località a livello anche di commercio. Auguri da parte mia, da parte del Consorzio, di tutto quanto il CDA ha
a chi ha lavorato per rendere questa città un po' più appetibile, a tutta quanta la località e agli ospiti che sono dei cittadini aggiunti di questa nostra Jesolo.